Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O amabilissimo e amatissimo San Francesco Saverio, con te adoro con riverenza la Divina Maestà. Mi compiaccio degli specialissimi doni di grazia, di cui Dio ti ha favorito durante la tua vita terrena. E di quelli di gloria di cui ti ha arricchito dopo la morte vivamente lo ringrazio. Ti supplico con tutto l'affetto del mio cuore di chiedere per me, con la tua efficacissima intercessione. Prima di tutto la grazia di vivere e morire santamente. Ti supplico inoltre di ottenermi la grazia. Ma se ciò che chiedo non fosse secondo la maggior gloria di Dio. Ed il maggior bene dell'anima mia. Ti prego di supplicare il Signore. Affinché, mi conceda ciò che è più utile all'una e all'altra cosa. Amen. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. San Francesco Saverio. Pregate per noi.